Ciao a tutti i miei ragazzi, chi vi parla oggi è MISTER CAROTI! Oggi torniamo su Chivalry Deadless Warrior Un gioco che devo dire mi ha riportato almeno un pochino ai bei fasti di Mount & Blade Chi di voi non se lo ricorda Anche se però bisogna dire che... Mount & Blade era tutta un'altra cosa Lì c'era un single player da paura C'era la possibilità di fare assedi C'era la possibilità di andare a cavallo Però devo dire che questo Chivalry Deadless Warrior Nel suo piccolo è il format più stupido del mondo Però è un format divertente assolutamente Quindi diciamo che... Tuttavia Bando alle ciance vediamo se c'è qualche bel server In modo che possiamo cominciare a fare qualcosa di più divertente Rispetto a quello che abbiamo fatto fino adesso Questo è un video tutto da rifare Mi è giustamente cresciato il gioco Quando registro non so perché lo fa sempre Oh mio dio Oh mio Ho trovato una cosa che mi sta facendo sbarrellare tantissimo È un server Io ho già registrato Però butta via tutto quanto Ricominciamo qui da zero perché Guardate salto Salto Non torno più a terra Non torno più a terra Facciamo un nuovo gioco E tiro la spada Tira la spada Prendi... Niente Non ho preso neanche un orecchio Plano Plano lo prendo No ho mancato Ho mancato troppo Non ce la faccio Non ce la fa Non riesco a controllare C'è troppa gente Però non posso entrare Non l'ho preso Ok Eh devo andare via Ah no c'è il mio alleato Lo aiuto subito No tutti quanti... Eh nooo No avevo la mia strategia La palestra mi ha preso Il server è spaziale Però che palla Devo aspettare che tutti quanti muoiono Prima di ricominciare Non ci credo Vediamo cosa fa un po' di gente Questo è il mio alleato Il mio alleato Vediamo cosa fa Vediamo cosa fa Sui tetti Battagli sui tetti queste battaglie improbabili Aspetta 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 Sentite Apprestate l'orecchio Alle urla della gente Sentite un po' E' un film porno E' un film porno E' un film porno Con viking e samurai Ok C'è uno solo barche Gli lancio Lo scu... Oh mio dio Nooo Non me lo dite Devo aspettare mille anni Prima di respawnare Nuova mappa Nuova mappa E... Un attimo cambio visuale Ecco qui Il server è sempre lo stesso Quindi tecnicamente ci dovrebbe essere ancora i salti E i salti ci sono Ah ma aspetta qui bisogna Bisogna tenere il banner nemico Cioè il banner Per fare i punti Un attimino Lo prendo Lo prendo Fatemelo prendere il volo No non ce l'ho Non ho preso un bacco Killjoy Killjoy E' tipo guastafeste Una cosa del genere Non so perché Non so come ho fatto fare Killjoy Visto che è appena iniziata la battaglia Ma saltiamo Cosa ce ne frega Saltiamo Felici La felicità sulle mani Tutti quanti a sé Ok basta Fra l'altro stanno anche arrivando i nemici Ma io difenderò il banner A costo della... Della sua vita No dai andiamo Andiamo a menare un po' di Sono vichinghi contro cavalieri Quindi devo menare i cavalieri Dello zodiaco No ok Al volo Plano Plano e lo prendo Non lo prendo L'ho preso Guarda Sembra di giocare a Teddy Guarda quanto l'ho lottolato Ok ok Aspetta Plano Non riesco a stare a terra Veramente Non li prenderò mai Vieni qua Vieni qua Al volo Oh mio dio posso morire adesso Ho fatto una cosa più bella del mondo Ovviamente morire però in senso... In senso lato Ma non è finita Non è finita C'è ancora gente I cavalieri Non si fermano più Vieni qua Il banner ce l'abbiamo ancora noi Eh si però ci mettiamo d'accordo O saltiamo... Eh dai Guarda quanto mi è allontanato L'ho detto che giochiamo a tennis Ma veramente Eh no Eh c'è troppa gente Io mi da fuggo L'ho mosso a Castle City Eccolo qua Carotte se ne va Fugge Fugge È una lipre Non ce la fanno a prendermi Mancatissimo Eh vabbè Venite qua Dove andate Sì ma o ci mettiamo d'accordo Oppure non ci prenderemo mai Eccolo... Eh no Eh ma se continuano a saltare Non ce la faccio a pigliare Eh no Troppa... tro... non ce la faccio Eh finita Eh eh Troppa gente E via Si corre Non ci prendiamo d'animo Abbiamo anche appena ripreso il banner Perché l'avevamo perso Poi ripreso Poi ripreso Continua così Eccolo qua È mio questo È mio È fuori uno È fuori uno Non devo fare ten kill E invece ci muoio io Dai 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 Non bisogna prendersi d'animo assolutamente Salpiamo Come un canguro Tantissimo Così andiamo più veloci anche Dai Aspetta Aspetta che Faccio una figata Se ce la faccio Faccio una figata Lo scudo No ho manchiato Eh vabbè Eh no ma con la spadina no Ok Così va meglio Ma no l'ho presa in testa Ma non può essere ancora vivo Dai un colpo Oh mio dio Decapitazione più 25 Troppa roba Ok c'è un altro Eh ragazzi mi dispiace Questo è mio È mio Adesso è mio Oh mio dio Killjoy Killjoy è sempre guasta feste Fra l'altro il banner è stato preso dal dottor Percy Va bene Eh Ok questi Nickname improbabili Invece i bug della grafica mi fanno andare nei guai Eh non ce la fa Non ce la farò mai È troppo cattivo È troppo cattivo E invece non lo prendo in testa No Volevo decapitare Devo andare via Pochissima vita Pochissima vita Eh vabbè Si trastullano col mio cadavere Torniamo sul logo del delitto Scudo Beccato Eh no Mancato troppo L'ho troppo mancato Eh vabbè Dai vieni qua Ti infilzo Eh no niente Eh si però quella spada dove voglio andare Lancio Lancio lo becco Mancato Eh vabbè Ascia Ascia Non mi tradirò anche tu Ascia Pensaci tu Ascia Dai che adesso Vieni qua Ma vieni Eh Due Ma che duetto improbabili Ma dai Ma stiamo scherzando È uno scherzo È uno scherzo Questa battaglia sta andando Molto più male che bene Ma non ci importa Saltiamo per dimenticare Saltiamo per dimenticare Ho dimenticato tutto Sembra di stare sulla luna Veramente I don't wanna close my Beccato Kill assist Però un kill assist Fatto chissà chi Ma non importa Solita strategia Spadina Non mi tradire Mancato Eh vabbè Vieni qua Non te ne andare Ma no Ma l'ho fatto sul serio Ma non ci credo Dai a pugni sul mento A pugni sul mento Lo prendo C'è un mento lontanissimo Questo ragazzo Eh sono morto Vola Con quattro fiat in gola Il muro ti nam No eh Ok non canterò mai più Non mi preoccupate Torniamo sulla battaglia Torniamo sulla battaglia E saltando si va Mega più veloci devo dire Mega più veloci Eccoci qua Prepareremo lo scudo Lo scudo Ok Che cazzo sono Che cazzo è successo Non ci credo No no Sono in fiamme Sono in fiamme Decapitazione Uuuuuh Decapitazione Guarda la gente Guarda la gente che ci sta qui Ragazzi voglio venire anch'io Voglio venire anch'io Alla festa Dove si entra? Ma dove si entra? Non si entra da qui C'è troppo fumo Da sopra Da sopra si entra I grandi balzi Balzo Arrivo Arrivo Eccomi Evviva la festa T'ho beccato Kill Eh no sono morto Aspettate ragazzi C'è anche i carati Scudo Mancato Eh vabbè È un classico questo Tiro la spada Mancato Eh vabbè Tiro lascia No scherzo Eh Ne prendiamo lo scudo Vieni qua Eh ma come Com'è possibile che mi fai i colpi Nessuno mai Ma dai Dai Eh c'ho poca stamina Eh vabbè Non importa Ce la farò lo stesso Senza stamina Non gli faccio un culo di donno Eh vabbè Qua ci muore carati Però morirò Morirò provandoci Vieni qua Eh no ho mancato Vieni qua Eh vabbè Eh testa che volano Testa di carati che vola Finito Finito Abbiamo perso Com'è possibile Sono stato bravissimo Io non ci credo a nessuno Vi ricordo di decapitare un bel mi piace la mia pagina Facebook E di decapitare un bel mi piace la mia pagina Google Plus E basta Vieni qua Vieni qua